Ciao a tutti da JGR Studios, il nostro canale dedicato alle lezioni, recensioni e tutorial sull'audio recording. Non dimenticate di iscrivervi cliccando sul pulsante sotto per rimanere aggiornati in tempo reale e ricevere quindi notifica dei nuovi video caricati. Oggi ci occupiamo di rispondere ad alcune richieste riguardanti le feature di Studio One. In particolar modo ci occuperemo di salvare i preset dei canali, ad esempio mandando in play la song. Creiamo un canale adatto al mix delle voci, ad esempio. Iniziamo con il nostro Fat Channel. Iniziamo subito ad inserire un gate nella voce per chiudere quei momenti in cui non si sta cantando e si sente ancora il ritorno della cuffia. It's when I wake up and you're always on my mind. Until you hear me falling. Per cui nel momento in cui la soglia raggiunge da capo, I guess you understand. Aggiungiamo una compressione. It's like the first time that I look into your eyes. The meaning of true love. Magari passiamo sul Fat Compressor. Ancora. Aumentiamo l'attacco. Diamo un key filter. Cercando di lasciare le basse libere. The meaning of true love. Okay. It's when I wake up and you're always on my mind. Adesso andiamo ad equalizzarla. Until you hear me falling. Abbiamo, come notiamo, una fortissima S e delle frequenze alte elevate date dal tipo di microfono usato all'epoca. I guess you understand. It's like the first time that I look into your eyes. È un certo tipo di medie. Eccole qui. I guess you understand. It's like the first time that I look into your eyes. The meaning of true love. Eccolo qua. Sentiamo con essenza. I guess you understand. Abbiamo tolto quell'harshness che si sentiva. It's like the first time that I look into your eyes. Avvicinato quindi la voce, creando un effetto di prossimità. It's when I wake up and you're always on my mind. Until you hear me falling. Aumentiamo l'uscita. I guess you understand. Ok, ora è il momento di inserire un piccolo ambiente. Utilizziamo sempre i plugin di Presonus. Come abbiamo già visto in un altro tutorial, utilizzeremo il Roomverb. Per dare un po' d'ambiente alla voce. Until you hear me falling. Cerchiamo una stanza. Anzi, creiamola. Alziamo il soffitto. Cause I am missing your own kind. It's like you're making me so blind. Meno predilei. It's like the first time that I look into your eyes. The meaning of true love. Perfetto. It's when I wake up and you're always on my mind. Until you hear me falling. Volendo possiamo ora utilizzare il send return per gli effetti. Ma andando per cui creiamo un canale effetto. Chiameremo
Reverb, until you hear me falling, dove inseriamo I am drowning on my il nostro It's like you're leaving me behind. Air. Until I hear you calling, utilizziamo dalla libreria Convology, uno dei miei preferiti, il 250. Abbiamo la possibilità anche di correggerlo, ma preferisco utilizzare un equalizzatore. Pro EQ, creando una catena chiamata comunemente Abbey Road Technique. Vediamo come funziona. Allora, mandiamo il send di questo effetto. It's like the first time that I look into your eyes. The meaning of true love. Vediamo come porzioni del riverbero potrebbero non interessarci. E quindi possiamo limitare soprattutto sulle S. Until you hear me falling. Per evitare che si incrementino le S. E possiamo equalizzare anche il riverbero. I guess you understand. It's like the first time that I look into Meglio. Your eyes. The meaning of true love. Togliamo un po' più di bassi. It's when I wake up and you're always on my mind. Un taglio più netto. Until you hear me falling. Adesso siamo pronti per inserire un compressore multibanda sul master. Stiamo simulando un mix, per cui possiamo provare a usare un bass compresso meno invasivo. Until you hear me falling, 'cause I am drowning on my mind. It's like you're leaving me behind. Okay. Until I hear you calling, 'cause I am missing your own kind. It's like you're making me so blind. Aggiungiamo un ulteriore Q sul master, ma stiamo facendo un retouch. Until you hear me falling. Molto banale, però. Until I hear you calling. Until you hear me falling, 'cause I am drowning on my mind. It's like you're leaving me behind. Adesso possiamo salvare il preset. Quindi andremo nell'iconcina qui in alto e potremo fare Store FX Chain. In questo momento siamo in grado di salvare il preset del canale vocale. Normalmente io utilizzo un suffisso riguardante il cantante in questione, in questo caso si chiama Nicky, per cui sarà chiamato appunto Vocal Chain Nicky. Nella descrizione potremmo inserire il tipo di preset Vocal Mix, e se vogliamo possiamo creare un subfolder all'interno dei presets che siano riferiti esclusivamente ai preset del nostro studio. Ad esempio potremmo fare JGR Studio Mix Preset. Adesso ogni volta che noi entreremo in un canale e clicchiamo su questa icona avremo appunto il JGR Studio Mix Preset e Vocal Chain. Cliccando sopra verrà caricato esattamente lo stesso preset. Andiamo anche nel master e creiamo un preset per il master. Store FX Chain. Innanzitutto cerchiamo di mettere immediatamente il nome del folder, JGR Studios Mix Presets. Lo chiameremo Master Bass Chain e sotto Master Bass Mix Chain. Clicchiamo OK ed ora nella nostra cartellina JGR Studio Mix Preset troveremo sia il Master Bass Chain che il Vocal Chain. Spero che anche questa lezione vi sia stata utile, vi aspetto nei miei seminari e nel corso professionale.
dove affronteremo i vostri mix insieme e li finalizzeremo alla fase di mastering. Continuate a seguirmi su Facebook, YouTube e Music Off. Non dimenticate di iscrivervi al mio canale lasciando poi i vostri commenti sotto. Ciao, a presto!